Ciao, senti voglio solo farti sapere che io non ce l'ho con te, tra me e Landon è tutto finito. Non so davvero di cosa tu stia parlando. Gemma, tu saresti davvero bella se solo ti truccassi un po'. Andiamo, vieni a mangiare con me. Ok, vuoi una caramella? No, grazie. Ciao. Casmica. Sei tu. Bel corpo. Calma. Buona, buona, buona. Ascolta, l'hanno fatto per fare un dispetto a me e tu non c'entri. Mesta qui. Ehi, Landon, adesso ho capito perché la tenevi sempre nascosta. Comunque non immaginavo fosse attrezzata così bene. Dean, smettila. Tu fatti gli affari. Stassi. Hai chiuso. Meglio così. Tu hai chiuso. Hai fatto una cazzata, bello. Stai bene. Sei un pezzo di merda. Sicura? Andiamocene. Landon! Adesso sei solo. Gianni, mi dispiace tanto. Stai meglio. Sono soltanto degli idioti. Vuoi che ti porti a casa? Vieni, andiamocene via. Sicura di star bene? Sto bene. Non so come ringraziarti. Oh, non serve. Aspetta. E vorrei chiederti una cosa. Certo. Ti andrebbe di uscire con me sabato sera? Mi spiace, non posso. Oh. Hai, forse hai altro da fare? No, non è questo. Non ho da fare. Allora cos'è? Non posso uscire con i ragazzi. Oh. Non fatevi ingannare.